Molit ćemo za zdravlje duše i tijela. Adesso segue la preghiera di guarigione dell'anima e del corpo. Gospodine. Signore. E uomo i večeras pred tobom. Eccomi anche stasera davanti a te. Invoco la tua presenza. Entra nel mio cuore. Entra nella mia vita. Soltanto tu, Signore, vedi l'intenzione e i pensieri del mio cuore. Solo tu conosci tutte le mie lotte interiori. Soltanto tu sai come io lotto con le mie debolezze. Spesso agli occhi degli uomini sembra diverso, ma tu vedi tutto, Signore. Zato te molim, Gospodine. Perciò ti prego, Signore, aiutami. Na početku ove molitve pomozi mi otvoriti moje srce. All'inizio di questa preghiera aiutami ad aprire il mio cuore. Toccalo, Signore. Pomozi mi, Gospodine. Aiutami, Signore. I oboriti sve zidove. Buttar giù tutti i muri che ho costruito verso gli altri per la mancanza dell'amore. Signore, donami la forza togliere tutte le maschere che io metto davanti agli altri, per essere forte e ammirato davanti agli altri. Desidero accettare, accettarmi così come sono, come tu mi conosci, come sto davanti a te. Signore, con l'aiuto della tua grazia desidero crescere nella santità, nell'amore, nel rapporto verso gli altri. Signore, eccomi, metto tutto nelle tue mani. Hvala Kriste, hvala Kriste, hvala Kriste, hvala Kriste, dzięki Jesu, dzięki Jesu, dzięki Jesu, dzięki Gospodine. Signore, trenucima želim propitati. In questi momenti desidero verificare la mia fede. Koliko ja imam povjerenja u tebe. Quanta fiducia io ho in te. Koliko ti u istinu dopuštam da uđeš u moje srce. Quanto io ti permetto di entrare nella mia vita.
Idem li previše svojom snagom riešavati svoje problemi, svoje odnose. Cerco di risolvere i miei problemi, le mie relazioni con la mia propria forza. In questo momento sono pronto a offrire tutto nelle tue mani. Signore, solo tu sai che la mia fede qualche volta è tanto debole. Solo tu sai quanto spesso cerco varie sicurezze nella mia vita, ma ti prego, Signore, adesso rafforza la mia fede affinché veramente io possa offrirti tutto in pienezza, senza riserva. Da moje predanje proizlazi che il mio abbandono provenga dalla convinzione che tu sei Padre Creatore, Padre che ama, Padre Salvatore, Padre che mi vuol bene, desidera guidarmi, il Padre che desidera portarmi la salvezza. Perciò, Signore, in questo momento, adesso, completamente, ti offro tutto. Il mio passato, il mio presente e il mio futuro. Tutte le mie difficoltà, tutte le mie oppressioni, tutti i miei dolori, tutte le mie debolezze. Signore, desidero offrire tutto. Desidero fare tutto con te, perché posso tutto in te che mi rafforzi e mi doni la forza. Gracias, Jesús. Gracias, Jesús. Gracias, Jesús. Gracias, Jesús. Grazie, Gesù. Grazie, Gesù. Grazie, Gesù. Grazie Gesù, grazie Gesù, alleluia, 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 alleluia. Gospodine, Signore, sada te molim da izliješ svoju ljubav. Adesso ti prego, versa il tuo amore nel mio cuore. Svojom milošću pročisti moje misli. Con la tua grazia purifica i miei pensieri. Svojom svetošću. Con la tua santità. Penetra in tutto il mio essere. Entra nella mia vita, nelle mie relazioni. Affinché io non trattenga gli altri per me e secondo le mie misure, ma fa che tramite me blizinu tvoje ljubavi. Mostra loro, Signore, la presenza del tuo amore. Con il tuo amore, prima di tutto, trasforma me. E poi, tramite me,
trasforma i miei rapporti umani. Signore, adesso desidero pregarti per il tuo Spirito, per il tuo Spirito Santo. Signore, manda il tuo Santo Spirito affinché discenda su tutti noi in questo momento, affinché possa riempirci, affinché possa proteggerci, custodirci. Manda il tuo Spirito, Signore, affinché infiammi i nostri cuori per poterti servire degnamente, essere i tuoi discepoli, i tuoi apostoli in questo mondo. Manda il tuo Spirito, Signore, affinché allontani l'influsso del maligno. Fa che il tuo Spirito allontani ogni tentazione con la forza del tuo Spirito. Signore, aiutami a vincere ogni male, soprattutto quei peccati che non riesco a riconoscere. Piccoli peccati che ormai sono diventati abitudine nella mia vita e non sono cosciente che mi legano. Signore, guarisci il mio cuore, purifica la mia anima, affinché libero da tutto questo io possa servirti nella gioia e nell'allegria. Alla fine, Signore, ti prego per tutti i dolori, per tutte le prove, per tutte le croci. Signore, con il tuo dolore e con la tua croce abbraccia tutte le mie ferite. Aiutami, Signore, ad accettare le mie croci, perché soltanto tramite la croce possiamo vedere la luce della risurrezione. Aiutami, Signore. Affinché la tua presenza sia la forza maggiore nella mia vita. Attirami a te, Signore, anche quando cammino sulle vie smarrite, sbagliate. E grazie, Signore, per il tuo amore, tanto grande. Grazie per il tuo amore, dal quale proviene la misericordia più grande da ogni mio peccato. Grazie per la tua grazia con la quale mi tocchi e mi attiri continuamente a te. Tutti voi presenti qui, le vostre famiglie e coloro che sono nella vostra preghiera, benedica Dio Onnipotente, Padre, Figlio e Spirito Santo.